Questa chiesa ha più di 1500 anni, è la più antica di Venezia, la prima. Nel 400 qui attorno, dove ora sorgono il tribunale, i sottoporteghi di Ruga degli Oresi, il ponte di Rialto, c'erano solo delle case di legno. I fasti della Serenissima erano ancora molto lontani. La chiesa di San Giacometto ha attraversato indenne secoli e secoli di storia. Nel 1514 fu l'unico edificio a salvarsi da un pauroso incendio che distrusse quasi totalmente l'isola di Rivus Altus. Ma oggi, che il suo campanile necessiterebbe di restauri urgenti, deve salvarsi da un altro pericolo, l'indifferenza. È stato accertato che si stava sgretolando alla base e abbiamo trovato nella piattaforma sotto il campaniletto vari pezzi che si sono sgretolati e varie fessurazioni che si sono prodotte. C'erano anche dei ferri che tenevano già fermo chissà da quanti secoli alcuni pezzi del campanile e lì si sono allargati. Dal 1932 la chiesa è stata concessa in uso dalla Curia Patriarcale all'Arciconfraternita di San Cristoforo e della Misericordia, un ente religioso con circa 2000 iscritti e 250 volontari, ed è questo il nodo in cui si incagliano i destini del campanile. La Curia dice che noi abbiamo l'onere della manutenzione ordinaria e straordinaria. Il Comune? Il Comune non si è neanche fatto vedere con una telefonata e questo lo sottolineo. C'è il rischio che ci sia qualche crollo. Se non fosse stato messo in sicurezza, sì. Il destino del campanile della chiesa più antica di Venezia, nel cuore della città, a 2 passi dal ponte di Rialto, è quindi abbandonato al buon cuore di chi versa un'offerta al conto corrente aperto dall'Arciconfraternita. Per restaurare il campanile occorrono tra i 120 e i 130 mila euro. Al momento ne sono stati raccolti 26, ma 14 sono già stati spesi per i ponteggi necessari alla messa in sicurezza.